5, 4, 3, 2, 1, vai! 5, 4, 3, 2, 1, vai! 5, 4, 3, 2, vai! alla casa sinistra 2 sporca per destra 4 stacca per destra 2 per sinistra 3 2 tempi assento strana davanti non lo so in destra 2 più 100 dosso dritto per destra 4 sporca 30 destra 4 in sinistra 3 più sporca destra 4 in sinistra 3 più sporca per destra 3 meno sporca per destra 3 meno sporca 40 al palo destra 5 40 dosso in sinistra 5 attenzione chiude 2 e gira in sinistra 5 attenzione chiude 2 e gira subito tornante destro ma cazzo c'è qualcosa subito tornante destro 50 al palo stacca sinistra 2 meno meno sinistra 2 meno meno per sinistra 3 all'albero destra 3 all'albero qua destra 3 accenno destra no subito alla casa sinistra 2 no subito sinistra 60 all'albero qua attenzione addosso in sinistra 2 scende sporco per destra 3 più sporco qui per destra 3 più sporco attenzione attenzione stacca sinistra 2 sporco attenzione per destra 2 sporco per destra 2 sporco qua 30 al palo sinistra 5 50 stai a destra attenzione sinistra 2 c'è un buco al centro subito in versione destra di leva sinistra 2 stai al centro c'è un buco e destra scusa subito in versione destra di leva per destra 2 subito sinistra 2 non male eh sì sì sinistra 5 per destra 5 il nostro fan per sinistra 4 meno 200 orca troia ferma 200 al bianco sinistra 5 vai un 5 vai qua eh al palo stacca a destra 3 stacca a sinistra 2 subito in versione destra di leva stacca a sinistra 2 subito in versione destra di leva 40 al palo sinistra 4 tieni 50 4 tieni 50 accenno destra 30 destra e sinistra prima del dosso molta attenzione stacca su dosso stai a sinistra molta attenzione stai a sinistra sinistra 5 lunga 30 alle piante destra 5 alle piante stacca su sinistra 2 qui con 2 50 50 sinistra 5 tieni 50 5 tieni 50 al cartello destra 4 40 destra 5 100 al palo scicare entra a sinistra 100 entra a sinistra 100 100 sei a sinistra quando esci puoi per un destra 2 laggiù in fondo largo destra 2 no al palo sinistra 4 30 sinistra 5 100 sinistra 5 tieni 5 tieni questa qua 40 al palo sacrifica destra 3 30 cazzo buttati dentro destra 5 dopo cartello destra 3 dopo cartello qua destra 3 allo specchio sinistra 3 più sinistra 3 più qua allo specchio 30 destra 5 50 destra 5 al palo stacca sinistra 2 più 5 al palo lì stacca sinistra 2 per destra 5 al palo stacca sinistra 2 50 alla chiesa ritardo largo inversione destra sale largo ritardo inversione destra tieni giù al palo sinistra 3 più 40 allo specchio destra 5 100 sudosso sacrifica sinistra 5 alla sieppe destra 5 corta 5 corta in sinistra 5 allo specchio stacca destra 2 più 50 sudosso 6 sinistra sudosso da sinistra 50 di nuovo attenzione destra 4 meno fra le case destra 4 meno fra le case per sinistra 5 per sinistra 5 corta al muro stacca sinistra 2 allo specchio destra 3 50 al palo sinistra 3 più al palo sinistra 3 più alla pila stacca destra 2 scende fra le case alla pila lì c'è stacca destra 2 scende fra le case subito destra 2 30 occhio al tombino sinistra 4 lunga 50 vista giù giù tutto allo specchio sinistra 5 e in fondo 40 dosso in sinistra 5 attenzione in sinistra 4 sinistra 5 qua in sinistra 4 4 30 destra 3 sporca all'albero dopo il dosso sacrifica sinistra 3 30 su dosso stai a destra ritardo in versione sinistra di leva più dosso stai a destra ritardo in versione sinistra di leva 40 alla casa destra 3 corta sinistra 2 sporca più sinistra 2 più sporca in destra 2 più corta 2 più corta qua per destra 2 più sporca no destra 2 più sporca no 50 ai pini stacca sinistra 2 sconnessa 36 a destra che c'è un buco sinistra 2 sconnessa 36 a destra che c'è un buco all'albero destra 4 30 tre pali 30 dosso in sinistra 4 sporco attenzione dosso in sinistra 4 sporco attenzione per destra 4 corta sporca destra 4 sporca corta dopo dosso destra 4 60 stacca destra 2 si sporca raggiù stacca destra 2 si sporca subito tornate sinistra subito tornate sinistra per destra 2 meno 40 sinistra 4 corta in destra 4 meno corta e vi ristacca destra 2 sporca destra 2 sporca qua 30 attenzione sinistra 2 40 all'albero sinistra 4 tieni subito destra 2 sporca vai spinita lì subito destra 2 vai grande Diego un po' Grazie a tutti. Grazie a tutti.